per destra 3 meno 50 tranquillo sinistra 4 per destra 4 per sinistra 5 dosso 10 destra 5 10 sinistra 2 lunga 10 destra 4 per sinistra 5 30 sinistra 5 10 destra 4 per sinistra 5 30 destra 2 ritarda 30 destra 5 per occhio destra 3 taglia per subito sinistra 3 lunga ritarda stringe in uscita per destra 3 taglia 30 destra 5 10 destra 3 per sinistra 3 taglia per sinistra 2 destra 5 10 sinistra 4 per destra 3 meno non tagliare 30 per occhio sinistra 2 taglia 10 10 destra 2 taglia per sinistra 3 lunga apre per destra 4 taglia 50 destra 3 lunga taglia per sinistra 3 per sinistra 3 per destra 2 10 destra 3 10 sinistra 5 per destra 5 per sinistra 4 10 stai a sinistra sinistra 4 per destra 3 più per sinistra 4 lunga 10 destra 2 per sinistra 4 10 per destra 5 30 10